I Magredi, una distesa di sassi e prati aridi che si estende su 4 aree naturali tutelate dall'Europa e su cui la regione autonoma Friuli-Venezia Giulia sta conducendo un importante progetto di recupero ambientale denominato Life Magredi Grasslands. Siamo in quelle aree dell'alta pianura friulana che, a causa del suolo sassoso, povero in acqua e nutrienti, vengono individuate come terre magre, zone poco fertili e produttive, percepite per questo come luoghi inospitali che l'uomo ha sempre faticato ad abitare. Al tramonto, la sconfinata steppa friulana accende i suoi colori. Un temporale si avvicina. Il lino delle fate è un mare d'oro in balia del vento. Ma è tra i sassi che nidifica il vero simbolo dei Magredi, l'occhione, una specie molto rara, timida e solitaria, difficilissima da avvistare a motivo del suo piumaggio mimetico. Tra aprile e maggio, Roberto, ornitologo, scandaglia per conto della regione ogni angolo dei Magredi per verificare se anche quest'anno la presenza di questa specie così delicata e fragile è assicurata. Sembra ci sia un nido. L'uovo si confonde tra i sassi. È ancora caldo di cova. Buon segno, i genitori non devono essere lontani. I Magredi sono la testimonianza di vicende naturali ed umane molto remote. Sono sopravvissuti miracolosamente al dissodamento e all'avanzata inesorabile delle culture che altrove hanno cambiato il volto della pianura. Un habitat antico dove le condizioni estreme legate alle millenarie esondazioni dei fiumi e alla forte aridità del suolo sassoso ne hanno ostacolato la lenta evoluzione verso il bosco. È stato poi l'uomo a conservare i tratti peculiari di questo territorio, tramandando pratiche tradizionali come il pascolo, lo sfalcio e il prelievo del legname. Per garantire la salvaguardia degli ultimi prati magri è scesa in campo la regione Friuli-Venezia Giulia. Grazie al supporto dei fondi europei del programma Life Natura, una task force di esperti cerca di far fronte ad una serie di problemi che minacciano l'integrità di questo territorio così fragile ed unico. La loro missione si chiama Life Magredi Grasslands. Il compito che la Regione sta svolgendo è lì, in quelle aree boscate. Stiamo cercando di ridare spazio ai prati stabili che vedete in primo piano, così come si sono conservati nel tempo grazie ad alcune attività agricole di pascolo e di sfalcio che ancora oggi vengono praticate. Il progetto Life Magredi Grasslands ha anche lo scopo di scongiurare i pericoli che insidiano questi luoghi, impedendo l'avanzata di arbusti e alberi, soprattutto laddove questa dinamica, in mancanza di sfalcio e pascolo tradizionale, sta soffocando le ultime radure. Accanto alle specie tipiche autoctone degli alvei fluviali che tendono ad avviare questo processo di inarbustimento, di imboschimento, come il salice e il piopo, abbiamo oggi questa specie che vedete in primo piano. Si tratta di Amorpha fruticosa. È una pianta di origine nordamericana, una leguminosa, che si propaga in maniera estremamente rapida. Uno dei principali scopi del nostro progetto è stato proprio quello di intervenire per cercare di liberare le superfici da questo arbusto. Laddove i Magredi sono stati dissodati, coltivati e abbandonati, il terreno agricolo ricco di concimi ha favorito la proliferazione della vegetazione ruderale estranea al contesto dei prati magri. Il compito della Regione è proprio quello di liberare queste superfici da queste piante infestanti per cercare di restituire questo ambiente all'ambiente originario, che è quello dei prati magri. Per recuperare le zone invase dai rovi e dalle specie avventizie,
Si opera attraverso una serie ripetuta di decespugliamenti e di sfalci. Grazie al progetto LIFE, la Regione ha potuto avvalersi della dotazione dei mezzi e delle risorse necessarie a far fronte a queste emergenze, mettendo in cantiere il recupero di oltre 400 ettari di prateria, pari a circa 600 campi da calcio. Dopodiché si procede con il prelievo del fiorume ricco di semi dai magreti meglio conservati, da distribuire sulle aree oggetto di recupero. Il lavoro viene svolto con l'aiuto di trebbiatrici che raccolgono un seme quasi puro. Tutta questa sequenza di operazioni corrisponde ad un vero trapianto di biodiversità da un magredo donatore, ancora integro e ricco di specie autoctone, alle zone più povere appena ripristinate, affinché nel tempo possano riprendere il ciclo vitale originario e accelerare il processo di colonizzazione da parte delle specie magredili. Uno dei pericoli più invisibili e sottili che minacciano questo territorio è anche dato dalla percezione negativa che lo ha associato sempre e soltanto ad una desolata distesa arida e sassosa. Per questo motivo, uno degli obiettivi del progetto LIFE è quello della sensibilizzazione e dell'informazione mirate a cambiare la percezione dei magreti da spazio vuoto a luogo ricco di sorprese e biodiversità. Le iniziative divulgative, oltre alla realizzazione di alcune pubblicazioni e di un sito web come strumento di interfaccia e comunicazione con i cittadini, ha previsto uno specifico progetto di educazione ambientale ed un concorso di idee rivolto alle scuole. Sono stati svolti diversi laboratori pratici in aula e all'aperto, con visite guidate presso i siti di importanza comunitaria oggetto degli interventi. Qui non è un ambiente proprio da occhione. Perché Stefano, naturalista della regione, accompagna alcune famiglie a riscoprire questa terra che non è, come tanti pensano, un deserto immobile, inutile e privo di significato, ma un vero santuario della natura. Tieni fisso l'occhio fisso vicino alla lente, ti avvicini, muovi la lente. Inconsapevolmente, nei friulani che vivono ai margini dei magreti, come in riva ad un grande mare, scorre un sangue bianco di sassi.